Ciao a tutti Casa Cervi! Questo 75esimo anniversario del 25 aprile lo festeggiamo così, a qualche distanza, ma con un significato ancora maggiore per quella che è la festa della liberazione. Stiamo tutti sperimentando due cose che fanno spesso parte di ogni dittatura. Voglio dire la privazione della libertà e anche il silenzio, questo silenzio a cui ci siamo quasi abituati. Il silenzio è la caratteristica di ogni regime, di ogni dittatura che si fonda peraltro sul sistema della delazione. E quindi anche a distanza un saluto, un abbraccio come fossimo nel prato di Casa Cervi. Io mi sono permesso di omaggiare la grande Giovanna D'Affini con un brano festoso, come se fossimo proprio tutti insieme. Festa d'aprile È già da qualche tempo che i nostri fascisti si fa vedere poco e sempre più tristi. Hanno capito, forse, se non so proprio tonti, che sta per arrivare la resa dei conti. Forza che è giunta l'ora in furia la battaglia, per conquistare la pace e per liberare l'Italia. Scendiamo giù dai monti a colpi di fucile e vive i partigiani. E festa d'aprile Quando un repubblichino omaggia un germano Alza la mano destra al saluto romano Ma se per caso incontrano gli altri partigiani Per salutare alza entrambe le mani Forza che è giunta l'ora in furia la battaglia Per conquistare la pace e per liberare l'Italia. Scendiamo giù dai monti a colpi di fucile E vive i partigiani e festa d'aprile Nera camicia nera che noi ti abbiamo lavata Non sei di marca buona, ti sei ritirata Si sa, la moda cambia quasi ogni mese Ora per il fascista sadice e borghese Forza che è giunta l'ora in furia la battaglia Per conquistare la pace e per liberare l'Italia. Scendiamo giù dai monti a colpi di fucile E vive i partigiani e festa d'aprile In queste settimane i cari tedeschi Restano maturando le nespole persino sui peschi L'amato luce Führer ci davano per morti Ma noi partigiani siamo sempre risulti Forza che è giunta l'ora in furia la battaglia Per conquistare la pace e per liberare l'Italia. Scendiamo giù dai monti a colpi di fucile E vive i partigiani e festa d'aprile Forza che è giunta l'ora in furia la battaglia Per conquistare la pace e per liberare l'Italia. Scendiamo giù dai monti a colpi di fucile E vive i partigiani e festa d'aprile Buon 25 aprile!